Allora, stai qua, non ti tieni dentro perché sesso c'è un cazzo. Sto facendo un video, va. E' mai addosso, no? E' come devi stingere l'opera? No, allora io sto andando indietro, è mai addosso. E' mai addosso, la prossima, la prossima, la prossima. Mi ha dato lo schiaffo. Mi ha registrato? Bello, bello, bello. Bello, bello, bello. Bello, bello. Bello, bello. Bello, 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 be